Nell'ambito del dispositivo di contrasto ai traffici illeciti, i finanzieri del comando provinciale di Napoli hanno sequestrato oltre 17.000 litri di alcol etilico di contrabbando provenienti dalla Polonia. Durante i controlli quotidianamente svolti lungo le principali arterie stradali della provincia, è stato individuato un furgone sospetto che era diretto in un'area di deposito sita nel comune di Nola, di proprietà di una società operante nel settore della logistica. Il controllo del mezzo consentiva di rinvenire all'interno del mano posteriore oltre 4.000 litri di alcol non accompagnato da regolare documentazione di trasporto. Le attività di ispezione estese a tutta l'area di stoccaggio consentivano di rinvenire ulteriori 13.000 litri di alcol di contrabbando. L'autista del mezzo e il titolare dell'area, quest'ultimo privo delle autorizzazioni per lo stoccaggio del particolare prodotto, sono stati denunciati a piede libero alla procura della Repubblica presso il Tribunale di Nola per il reato di sottrazione all'accertamento e al pagamento della Cisa sull'alcol e sulle bevande alcoliche. L'operazione illecita avrebbe consentito di sottrarre alle casse dell'erario circa 225.000 euro tra Cise e IVA.